ma vaffa vabbè ma ben tutto mi va bene ma ancora meglio nooo volevo far costa io enjoy the music magari mi sono stessa foto di qua di non so quanto tempo fa oh ragazzi c'ho il pisallo duro o i i i i i i i i Grazie a tutti. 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 No. No. Che cazzo... Tu cazzo sono forte! Alex... Sono fatto... No. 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 Non ci gioco E non c'è voglia di giocare Villa E fai 2,8 E non c'è voglia di giocare consolato E fai 0,20 E faccio 0,3 E non c'è voglia di giocare A me fa cagare costa A me fa cagare A me fa cagare divertimenti A me fa cagare tutte Ma io gioco lo stesso E faccio comunque uguale Ho infatti visto prima Come hai giocato bene Hai fatto 3,20 3,2 ho fatto 3,20 ho fatto Ho fatto 2,2 qualcosa forse Io ho fatto 2,2,4 Beh Abbiamo vinto 4,1 Cosa vuoi fare? Dai Dio boh che stavano giocando contro 4 Già c'era una chi di meno Faccio costa e faccio 8 kill Faccio Confine Faccio 7 kill Quando non ci sono io No anche quando ci sei te Anche quando ci sei te Dio porco Ti ricordo con la partita Dove ti hai fatto cagare Ho giocato solo io Te la voglia ricordare? Voglia ricordare Che faccio cagare Una partita ogni 30.000 Non come te che cagare Fai bene una partita di porco E le altre 3 le fai tutte di merda Forse anche 4,5 Non è vero De porco Eh il fatto Quella di prima hai fatto cagare Quella di adesso Stai facendo veramente cagare Se non ci voglio di giocare Hai fatto cagare Poi ieri sera quando mai ho fatto cagare Che ho giocato Villa porco dio C'è la clip E ho fatto il 100 kg E ho fatto il 100 kg E ho fatto i 2 E in dilato l'ho detto È la mia mappa Che ho fatto di giocare Ma anche a me non piace Villa Ma che cazzo vuol dire? Se io non c'ho voglia di giocarla Non la gioco Quindi Ragionamento del cazzo Di fatti dovrei mutare Perché fai differente Dei ragionamenti Porco dio Che si danno Non minchia di senso Di un porco Il mio ragionamento C'è i ragionamenti da gay Quindi sono cazzo tuoi Poi diokane Sono da Da pinocchio pippone C'è la foto Mi boia Tanto dio che ho fatto Da bronzo 1 Ad argento 3 Dio che da solo Di porco Sei salito solo con noi Quindi fa te Ma dove era? Ma non si può giocare Questa mappa Volevo far cosa Dio porco Off four Last stop standing Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì. Sì, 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 sì. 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 No, no, no. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì.